Brutto scivolone interno della Castrum Favara, battuta da un forte Sambiase, squadra tecnica e ben organizzata in tutti i reparti. I tifosi, dopo le due sconfitte consecutive a Reggio Calabria e Enna, si erano stretti attorno alla squadra sperando in una prova di carattere e un ritorno a far punti. Ed invece sono mancati punti e prestazione. La squadra paralizzata, timorosa nei passaggi, slegata nei reparti, a sprazzi pure rassegnata. Un atteggiamento che a fine partita è stato anche segnato da qualche fischio dalla tribuna e soprattutto da un lungo faccia a faccia in curva tra tifosi organizzati, tecnico e giocatori. Una contestazione non aggressiva nei confronti della squadra, ma una richiesta alla società di prendere provvedimenti per cambiare la rotta. In un momento di scoramento e di nervosismo la società ha blindato i tesserati a non rilasciare dichiarazioni. Oggi ci sarà una riunione dirigenziale per esaminare a freddo il momento negativo e prendere eventuali provvedimenti. Tra gli scenari aperti, una ulteriore fiducia al gruppo, un cambio tecnico, un ritorno al mercato. La Sambiase intanto ringrazia e porta in Calabria 3 punti preziosi e pesanti. La cronaca vede la prima occasione al quarto d'ora, il vantaggio subito della squadra ospite con l'ex Ciccio Palermo. Calcio d'angolo, il pallone che attraversa l'area, l'uscita non felice del portiere, la deviazione e Colombatti è lesto a buttare la palla nel sacco. Gli ospiti al 25esimo sfiorano anche il raddoppio approfittando di una Castrum distratta. Al 35esimo è ancora il Sambiase a rendersi pericoloso, mentre i gialloblu sono fermi sulle gambe, quasi a temere di sbagliare. Prima dell'intervallo il raddoppio, Sueva ruba palla sulla tre quarti, si invola tutto solo verso Di Silverio e lo batte in uscita. Nella ripresa mister Terranova cambia volto alla squadra con 3 sostituzioni immediate. L'avvio della ripresa è di marca favarese, all'8° un gran tiro di piazza costringe il portiere ospite a una respinta difficile. All'11° lo stesso estremo difensore si supera deviando in angolo un vero e proprio missile del neoacquisto Scolaro. È il momento migliore dei locali che creano ma non ne concretizzano. Con il passare del tempo però la spinta offensiva si affievolisce e la partita termina con il doppio vantaggio della Sambiase.